A nome mio e di tutto lo staff di B4IT ti auguro un buon Natale e un felicello nuovo con una frase che noi ci portiamo sempre nel cuore La legge che ha reso possibile il miracolo per uno solo non è mai stata abrogata Se è stato possibile per uno, lo è anche per te In bocca al lupo